Cazzo Mendoza, questa è la mia ultima offerta, se non l'accetti per te saranno uguali grossi. Allora? Non c'hai molto tempo per pensare, sei solo un pidocchio finirei ammazzato. Pio... Non ho ancora capito chi comanda in questa città. Allora? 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 Guardate chi ci è venuto a trovare. Allora? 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 Vieni a salutare il comunico, dai! Vieni a salutare il comunico, dai! Vieni a salutare con me, dai! Allora, un messaggio! E questo è solo il primo. Presto tutta Miami sarà ai miei piedi. Allora, un messaggio!